Ti dono il cuore pieno di cari ricordi, un veglio silenzio altrettanto pieno di commossa sacra preghiera. Sei stata dell'anima la vera voce, la candela che brillerà in eterno. Hai scaldato ogni gelato inverno, fatto luce sull'angusto mio mondo, profondo è il dolore che mi porto dentro. Un vuoto che non si colma mai, lo sai, vero? Continuo a vivere perché come te amo la vita, questa affascinante scommessa perduta dall'albore. Mamma, sono tuo figlio e figli siamo dell'amore. Me l'hai insegnato tu, dalle preghierine a Gesù, sino a prima di volare nel sacrosanto paradiso. Placati sull'estenuato scarno viso, non indarno ancora sulla terra, i tuoi occhi rilucevano, raccontavano divini che l'amore non muore, vincerà eterno sul dolore.